Ragazzi bentornazzi Questo è COD e noi siamo freddi Noi siamo freddi, io uso la pistola e tu non fare errori né prigioniere Ah la mamma che c'ha le puttane sotto casa Sono esplose le orecchie Le puttane sono esplose Allora è tempo di mutilare E' tempo di santori, ti seguo Vai a destra Stai attento Guarda che rompi i coglioni Oh porca zio Bravo, bravo Massacrali Ragazzi siamo tutti e due malati Solo che il Redez ha mal di stomaco e ha mangiato la cosa rossa Io spero che passi lì sulla Claymore Porca Ma come l'ho fatto appazzompato quella merda Aveva visto la tua Claymore Sapeva che c'era Dai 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 Mi ha sparato da lontanessimo E' un po' che non giochiamo ragazzi Adesso riprendiamo la mano e vi facciamo vedere delle azioni incredibili Allora pitraglietta andiamo in mitraglietta E vengo dietro di te in mitraglietta Occhio Occhio a una a sinistra E porca puttana ma è un cerchino Madonna Headshot proprio eh Sinistra Figgio di una baldracca Vaffanculo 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 Eh oh Hai visto quanto è bello il mio avatar Uuuu Guarda Io gli frullo in faccia però eh Vaffanculo Aia Dolore Dolore Ah bastardo Ha cambiato pure lui Che è il figlio di baldracca A destra sta passando un C'hai tutti e due di lì Eh era una buona idea Star fermo dietro un palo Eh non sapevo che Vabbè Allora vogliono Il Redez cecchino Il Redez cecchino avranno Che è il Redez cecchino? 10 secondi Bella Il Redez cecchino Il Redez cecchino c'avrà No problem 3 a 3 Io ho fatto solo un'uccisione Ho fatto cagarissimo Potete ingaggiare Potete ingaggiare Ingaggiamo Dai Facciamogli vedere chi comanda Vengo dietro di te Vengo dietro di te Io mi devo indicare che sto male Per questo devo sparare Catroia Oh tutte e due mi hanno segato però Uno ne c'è spugli Ce la puoi fare Ce la puoi fare Eh ma stava dietro Stava venendo dietro Mi hanno paninato proprio Allora dai Ce la si può fare? Ce la si può fare? Stavo a fare una gang e bang di quelle Mi hanno paninato notevolmente Allora senti un attimo Ma se stessimo un attimo fermi dietro la cosa blu Uno guarda a destra e l'altro guarda a sinistra Tu guarda di là Vai Preso E uno Vi piace camperare in base Mo camami Dai entro là dentro Bella 4 a 4 Con la malattia che ci porta via Io sto facendo una fatica a stare lucido Ma hai letto la testa che fa Po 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 Attenzione Nooo Occhio occhio ci aggirano Nooo Merda Dicevo occhio occhio ci aggirano Round decisivo Dai ce la possiamo fare a recuperare Ah l'M4A1 Beh Anche prima l'M4A1 Sidergo è più di la che di qua Sto morendo Uno segato Andiamo insieme Bomba Sotto là il ponte sotto il ponte sotto il ponte della tua destra Lì lì proprio là sotto Inculatilla Inculatilla Alla tua Bella così Figlio di puttana senza addio Ok ce ne facciamo un'altra Pi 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 no siamo pari Questa è decisiva Questa è decisiva Ma questa è la decisiva Probabilmente sarà con la pistoletta che ti piace tanto Nooo Occhio questa c'è one shotta Ma che one shotta quando la uso io Spara idraulici Porca troia, sei solo Siamo tutti nelle tue mani, non voglio metterti pressione Ma noi perdiamo senza di te Tanto Allora, poche armi quando miro Mi fanno vedere meglio di quando non stavo mirando Una di queste è la pistolina di merda La pistolina di merda Ti giuro, il mirino di quest'arma lo odio È andata male, ma ci siamo saputi difendere Anche se era la prima partita e abbiamo la febbre Ce ne facciamo un'altra, ma questa volta dobbiamo essere più tattici Io credo di avere una temperatura interna notevole Ma io credo che qui dentro faccia molto caldo Tra le altre cose Però no, c'ho una temperatura no mala proprio io E comunque non gioco da prima delle vacanze di Natale Non ho sonno, non ti preoccupare Ma anche io sto benissimo Stiamo giocando da malati ragazzi E ve lo faremo vedere perché a noi piace farci vedere Non farlo vedere Questo lo chiamiamo partita a COD a 40 di febbre Io sicuramente ce l'ho un po' No, io penso di stare sul 36, mi sento molto caldo Penso di stare sul 36 Sei morto? No, hai morto Hai morta e una cosplayer Il round è nostro Pronti al prossimo Dai però Gli volevo buttare una bomba addosso Però poi ho detto se non muore Aspetta che ci riprovo Metto qua dentro il trollo Sei morto Non è C'è una mappa di collega Bastardo è sopra in un contene Adesso è sceso, è sceso Bastardo Nano Bastardo No, dai, dai Cazzo Non dobbiamo perdere contro i nani No, una pistola No Cazzotti? Mi fanno schifo le pistole Sul collo Ah Oh, mocca a tua mamma Ti stavo sparando Maffanculo, ti ho perforato Ah, occhio a Tagliacarov Dov'è che è? Ecco, sta sopra di te Ho visto all'ombra Vaffanculo, cala mo No Eh, sta segato in salto Ma è bravo questo È un nanetto malerico Beh, è un livello 31 Scusami, eh Quanto mi piace quest'arma Mocca a mamma Mi dà quella Bella È morto Tagliacarov Oh, oh, gli ho sparato però Occhio, eh Bella Nascondo Uno è andato Eh, la madonna Stava sopra quello Ma canzi, è asceso Lo vedo Che cazzo di sei messo? Non lo so Pensavo di avere una granata Invece quello ha cominciato a farsi le pompe Come una cosa di plastica Uno l'ho segato Poi l'altro è arrivato dietro Stavano tu Eh, occhio Daaa Non possiamo morire così Non lo guardavo là Mi hanno sparato Non potremmo morire così Guarda là C'era una gang bang in a Oh, è morto Tagarov Eh, che cazzo Crack su Mi ha ucciso Crack su Non scopo Mi voglio così anche nel prossimo round Oh, gli ho fatto sette uccisioni, eh Sbuzziamoli Non facciamogli capire nemmeno chi siamo Oh, oh Uccidilo, uccidilo Beh, tutte e due Doppietta Uno di fila all'altro Si erano equalizzati Eh sì, perché stavano sparando al mendor Io non dovino Bella Bravo Tagarov Così si fa Ah Hai visto che ho fatto la faccia? Ah Round decisivo Round decisivo Bello Ficile di precisione Nuovo Diverso La world dream No, però Se c'è fucile di precisione Sono scontento Mi piacciono Bravissimo Bravissimo Ci ho messo un po' per rimirare In realtà Perché Guarda Madonna Cioè Proprio Sì che è un po' sculato Ma quello mi è arrivato in scivolata È come Crack su You are noob Guarda Se la sta prendendo Con il suo compagno di squadra Che se n'è andato Ma dico io Non si prendono Contro i compagni di Sempre Ma no Ok Ci vediamo alla prossima partita Che sarà sicuramente migliore di questa Grazie a tutti